Abbiamo avuto una soffiata interessante, quindi seguiteci. Noi andiamo di sopra a vedere se è rimasta qualche bottiglia di Champagne. Buonasera a tutti. È rimasta qualche bollicina per noi? Avete visto che fortunati che siamo? Lo abbiamo beccato per caso, quindi insomma dobbiamo approfittare di lui. E raccontaci un po' com'è stato questo percorso. Percorso di Krug. Krug è una maison molto importante, è una maison che ha secoli di storia, è uno champagne prestigioso, uno champagne che entra un po' nel mito, è il mito dello champagne. È uno champagne tutto particolare perché comunque è tra le poche maison che fanno completamente la lavorazione in legno. Ed è una maison molto particolare anche perché per loro i millesimati non sono i prodotti più importanti, quindi si va un po' a toccare un concetto che nel mondo dello champagne è un po' strano, perché i grandi champagne, i top cuvée sono tutte millesimati. In realtà la Grand Cuvée, che qua disponiamo anche di qualche bottiglia, è uno champagne non millesimato, perché Krug esalta al massimo il concetto di assemblaggio. Io adesso passo il microfono, non è così posso assaggiare, altrimenti Certo, con due mani impegnate. Così io devo mettere giù il calice. Insomma, tu hai appena detto una cosa importantissima che è quella della cuvée, no? Dell'assemblaggio. Questa è un po' la magia che sanno fare i francesi, no? Su questo sono dei maestri, sì o no? Sicuramente sono dei maestri e loro hanno anche la possibilità, oltre che la fortuna, di poterlo fare, perché comunque parliamo di zone abbastanza grandi, quindi c'è la possibilità di fare un puzzle con tante tessere e quindi qua parliamo di un puzzle composto da tantissime tessere, circa 270 tessere, con cui l'enologo poi si diverte assieme ai suoi collaboratori per comporre la cuvée. E quindi proprio il concetto Krug è l'assemblaggio, sia nella Grand Cuvée in primis, ma anche nel millesimato, perché sì, è un unico vino di una stessa annata, ma assembla parcelle diverse e soprattutto, cosa non ultima, che Krug fa buon uso in percentuali discrete del Meunier, che spesso è tanto bistrattato. In realtà il Meunier qua è uno dei pali delle fondazioni che tiene in piedi Krug. Con due parole sintetizzami ad esempio qual è lo stile Krug e qual è lo stile invece Dom Pérignon o Moët. Krug è la complessità, Dom Pérignon è l'equilibrio, perché Dom Pérignon usa due uve. Parlando un tempo fa con Richard Geoffroy, proprio lo chef de cave che l'anno scorso ha lasciato le redini in mano al buon Vincent Chaperon, parlava sempre di bidimensionalità sostenuta dal Pinot Nero e lo Chardonnay, e il Meunier per Moët sarebbe stato un po' come una sorta di terzo piede, il tripiede, quindi sarebbe stato molto semplice far restare in piedi un prodotto. In realtà ha detto: io gioco con due varietà e devo trovare l'equilibrio, quello è il Dom Pérignon. Grande espressività di naso, perché usano delle basi di Pinot Nero che arrivano da alcuni vigneti che danno proprio queste grandi caratteristiche. Krug invece è l'opposto, usa sì il Meunier, ma un Meunier molto fresco, un Meunier dotato di grande freschezza, e non per questo è uno champagne seduto, perché usa tre uve, è uno champagne complesso, perché usa tre uve.